È arrivato il tempo di tirar fuori quello che il cielo ha messo dentro di te e di farlo crescere oltre misura. È arrivato il tempo in cui la quotidianità si fonde con il sovrannaturale per vivere pienamente i doni che lo Spirito ci ha dato. È finito il tempo delle mezze misure. È arrivato il momento di vivere tutto ciò che Dio ha preparato per te e riversarlo sulla terra. Allenati per risvegliare questa generazione. Allenati e ritrova la passione insieme allo Spirito Santo. Allenati per rendere i miracoli il tuo stile di vita. Allenati perché il sovrannaturale diventi naturale nella tua vita. Allenati per essere pronto e portare il cielo sulla terra. Empower 2025, l'anno del training e del potenziamento spirituale. Buongiorno, buongiorno Chiesa, buongiorno, siete tutti benvenuti. Io vorrei invitare quelli che sono qui per la prima volta solo di alzare la mano perché possiamo dare il benvenuto, siete tutti benvenuti, facciamo un applauso. Sentitevi a casa, sentitevi liberi in questo luogo e sei invitato a fare parte del corpo di Cristo, amém? Amém, ragazzi, oggi mi sento un po' persa perché la mia altra metà non c'è, Pastore Alex con più 4 guerrieri sono in un ritiro degli uomini, un fine settimana bellissimo che stanno passando insieme e mi manca veramente, è un voto qua senza di lui e anche a casa ovviamente è un voto ma niente, tra poco arriva, è importante questo tempo che stanno passando lì insieme. Amém? Duda, l'agenda dei 15 giorni di marzo, stiamo già arrivando alla fine di febbraio, ragazzi, e qui sono gli impegni per i primi 15 giorni di marzo, quindi giovedì 6 riunioni delle donne che facciamo qui in chiesa al mattino e al pomeriggio abbonati. Il giorno 8 la formazione della leadership che alcuni stanno partecipando qui in chiesa alle 8:30. Poi nella domenica 9 avremo il Vision Day, anche qui in chiesa alle 8:30, prima del gospel. Cos'è il Vision Day? Tu che stai arrivando, che non hai fatto ancora il Vision Day, è un tempo che facciamo insieme per raccontare un po' la storia della Chiesa. Quindi tu che sei appena arrivato o che è arrivato già da un po' ma non hai partecipato ancora, facciamo questo tempo insieme per raccontare la storia della Sabbath, come Pastor Rosalind ha iniziato, e poi raccontare un po' la storia della Sabbath Bergamo, come siamo venuti, e parlare anche di quello che crediamo attraverso la parola di Dio, la dottrina della Chiesa, come crediamo nei principi della parola di Dio. Amen? Quindi sei invitato anche a partecipare di questo. Dopo il Vision Day avremo un ospite che sarà Pastore Pedro Junior della Sabbath Mantova, che condividerà la parola con noi. E poi dal 13 al 15 il ritiro Sounds, per quelli che sono i musicisti della Chiesa. Amen? Quindi i nostri impegni per il mese di marzo, l'anno sta ancora una volta passando al volo.
Amém, ragazzi? Chiudiamo i nostri occhi ancora un minuto. Preghiamo insieme per questa parola. Amen, Signore. Vogliamo ancora una volta ringraziarti per la tua presenza in questo luogo, Signore, e aprire il nostro cuore a ricevere la tua parola, Signore. Apriamo i nostri cuori, vogliamo essere sensibili alla tua voce, Spirito Santo. Versa su di noi la tua unzione, Signore, in questo luogo. La tua trasformazione, Signore. Non vogliamo stamattina solo informazioni, ma vogliamo veramente una rivelazione di chi tu sei, Gesù, di quello che tu vuoi insegnarci stamattina come corpo di Cristo. Siamo qui per essere trasformati alla tua immagine, Gesù, e essere più simili a te. Ti ringraziamo, Signore, ti ringraziamo per la tua presenza. Cacciamo via ogni spirito di distrazione, Signore. Tutto quello che viene nella mente per portare distrazioni oppure stanchezza, cacciamo via nel nome potente di Gesù. Fai quello che vuoi, Spirito Santo. Amém. Aleluia. João, se riesce solo a accendere le luci qui, per favore, così non c'è problema di dormire, perché caldino, mezzo buio, viene il sonno a volte, vero? Succede. Allora, ragazzi, cosa stiamo parlando questo mese di febbraio? Questo mese di febbraio stiamo imparando un po' di più sui fondamenti della Chiesa primitiva. E stiamo parlando questo attraverso il testo di Atti degli Apostoli. Vi ricordate cosa abbiamo già imparato? Abbiamo imparato sulla dottrina, abbiamo imparato sulla comunione fraterna e settimana scorsa Roby ha parlato sulla preghiera più mirato nella nostra intimità personale con Dio, che la preghiera c'entra con il nostro rapporto con il Signore. Amen? E oggi io parlerò del spezzare il pane. Cosa significa? Qual è il testo che stiamo usando? Se tu hai portato la tua Bibbia cartacea, vi incoraggio a fare questo anche, ragazzi, a portare la Bibbia cartacea in chiesa. È bello prendere la parola, leggere insieme, non solo sul cellulare. Veniamo in chiesa e portiamo la Bibbia, ok? Quelli che hanno portato invito a aprire in Atti 2, dal verso 42. E dice così: ed erano perseveranti nell'ascoltare gli insegnamenti degli apostoli, ossia la dottrina, il primo fondamento, e nella comunione fraterna, il secondo, nel rompere il pane e nelle preghiere. Ognuno era preso da timori e molti prodigi e segni erano fatti dagli apostoli. Tutti quelli che credevano stavano insieme e avevano ogni cosa in comune. Vendevano le proprietà e i beni e li distribuivano a tutti, secondo il bisogno di ciascuno. E ogni giorno andavano assidui e concordi al Tempio. Rompevano il pane nelle case e prendevano il loro cibo insieme, con gioia e semplicità di cuore,
Lodando Dio e godendo il favore di tutto il popolo, il Signore aggiungeva al loro numero ogni giorno quelli che venivano salvati. Amém! Uau! Questa era la Chiesa primitiva. Cos'era la Chiesa primitiva? È quando la Chiesa è iniziata. Perché? Perché la Chiesa è iniziata dopo che Gesù è tornato in cielo. E quindi da lì, con i discepoli e gli apostoli, è iniziata la Chiesa di Gesù che abbiamo fino ad oggi. Quindi tutto quello che abbiamo da imparare viene da questo tempo. In questo tempo era il tempo della prima comunità cristiana, perché prima non si parlava nei cristiani. I cristiani sono stati riconosciuti come i seguaci di Cristo dopo che la Chiesa è iniziata. E quando è successo questo? Quando la parola racconta di questa comunione che aveva tra i cristiani. Racconta questo subito dopo la Pentecoste. Vi ricordate quel passo dove la Chiesa, i fratelli erano uniti e è venuto come un vento impetuoso la presenza dello Spirito Santo e loro sono stati battezzati e parlavano in lingue e si vedevano segni e miracoli. Dopo di questo, il testo ci racconta della caratteristica della Chiesa primitiva. Quindi, queste caratteristiche, questi fondamenti, che era la dottrina degli apostoli, che Elaine ha parlato nella prima settimana, la comunione tra i fratelli, che Pastor Alex ha portato nella seconda settimana, la perseveranza nella preghiera, che Robbie ha parlato la settimana scorsa, e lo spezzare il pane, in cui io parlerò oggi, sono i fondamenti della Chiesa e è una cosa che dobbiamo vivere fino ad oggi. Quindi, spesso ho già sentito parlare, non voglio vivere la Chiesa degli Atti degli Apostoli. Voglio vivere quello che succedeva, quello che succedeva nella Chiesa primitiva. E spesso io sento questo delle persone parlando anche della manifestazione dello Spirito Santo, che è quello che succedeva lì anche. Però non possiamo dimenticare che non era solo la manifestazione della presenza dello Spirito Santo, ma aveva un modo di vivere, c'era un modo nel rapporto tra le persone. Quindi il modo in cui quella chiesa, le persone vivevano insieme, la manifestazione dello Spirito Santo veniva, ma c'era una preparazione per questo. C'era comunione, c'era dottrina, c'era unità e la preghiera. Non era dal nulla, era creata un'atmosfera per questo. Amen? E è questo che dobbiamo ricordare e imparare dalla parola di Dio. Che la Chiesa, il corpo di Cristo, non è solo venire al gospel nella domenica. Questo non fa di noi cristiani. È oltre, è molto di più di questo. È un stile di vita. Ogni giorno. È la nostra vita, il rapporto con le persone, ogni giorno. Amen? Quindi, spezzare il pane è una delle pratiche centrali nella vita della Chiesa primitiva. Vediamo cosa significa questo spezzare il pane. Come ci viene descritta in Atti 2,42, rappresenta un gesto carico di significato profondo, non solo come un rito di comunione, ma anche come un simbolo di unità e di vita insieme. Quindi, spezzare il pane significa unità, significa
condividere la nostra vita tra di noi, nel quotidiano. E quando pensiamo al rompere il pane, spesso immaginiamo il momento della Santa Cena, sì o no? Quando parliamo di spezzare il pane, questo ci fa ricordare della Santa Cena, quando Gesù ha spezzato il pane e ci ha insegnato a fare questo in memoria per ricordare il suo sacrificio, Però la connotazione di stare insieme intorno al tavolo è anche oltre alla Santa Cena. Quindi spezzare il pane, la condivisione, non è solo nella Santa Cena. E quindi vediamo oggi cinque, un po' portoghesi, un po' italiano. È così, siete già abituati. Per quelli che sono qui per la prima volta, scusatemi, ma a volte è così. Mettiamo un po' insieme le lingue. Allora, ragazzi, il primo significato, qual è il tema di oggi? È la potenza nello spezzare il pane. Empower, anno di potenziamento spirituale. Quindi tutto quello che stiamo parlando c'entra con il potenziamento, c'entra con allenamento e con la potenza della presenza di Gesù nella nostra vita. E nello spezzare il pane, ragazzi, io vi dico, ha potenza in questo gesto, ha un significato potente dalla presenza di Gesù. È parte del nostro anno Empower, anche condividere il pane. Quindi il primo significato di spezzare il pane è come un segno di unità e comunione fraterna. Questo è il primo segno. Quindi, cos'è spezzare il pane? Nel senso pratico. È condividere il cibo, giusto? Mangiare insieme. Essere insieme intorno a un tavolo. Io so che questo è molto caratteristico dall'Italia, di mangiare insieme, come famiglia. Però dobbiamo imparare a stare insieme anche con la nostra famiglia di fede. Perché? Perché nella comunione c'è la manifestazione della presenza di Gesù nella nostra vita. E a volte siamo così entusiasti in dire no, facciamo le cose insieme, ma poi in realtà nella pratica lo facciamo veramente? Sì, no. Io so che c'è anche un po' di riserva nell'invitare le persone a casa, magari per prendere un caffè, per mangiare insieme. Ma si può fare questo anche al bar? Sì o no? Perché? Perché stare insieme, questo è segno di comunione. È molto più che un nutrimento fisico quando stiamo insieme intorno a un tavolo, quando stiamo condividendo un cibo, perché non è solo un cibo naturale, c'entra con un cibo spirituale. Spezzare il pane, condividere quello che io sto mangiando, cosa io sto mangiando, non è solo il cibo, ma cosa sto mangiando dalla parola di Dio che io posso condividere? Cosa sto mangiando alla presenza di Dio che io posso spezzare e condividere con il mio fratello? Questo porta a unità, questo rafforza il rapporto nella Chiesa. E dobbiamo essere intenzionali nel fare Chiesa, nel vivere Chiesa, nell'essere il corpo di Cristo. Perché se no, ragazzi, il tempo passa, siamo già a fine febbraio. Con quante persone della Chiesa tu hai preso un caffè questo anno? Non chiederò di alzare la mano, neanche questo, ma solo a pensare. Hai invitato qualcuno a venire a casa tua, a mangiare insieme?
o magari a prendere un caffè o a mangiare fuori, non so, dopo il gospel. Perché questo, ragazzi? Perché io parlo di questa parte pratica? Perché è questo che rafforza il corpo di Cristo, l'unità della Chiesa. La parola racconta che la Chiesa di Cristo era così, erano insieme, condividevano le cose, pregavano insieme. Però la parola dice che erano perseveranti. Cosa significa essere perseveranti? È non mollare, essere intenzionali in fare le cose, perché possiamo crescere insieme. Quindi, spezzare il pane, segno di unità. Questo rappresenta il legame che univa i credenti non solo come individui, ma come corpo di Cristo. Prima Corinzi 10, verso 16 e 17, dice così: il calice della benedizione che benediciamo non è la comunione del sangue di Cristo? Il pane che spezziamo non è la comunione del corpo di Cristo? Poiché vi è un solo pane. Chi è il pane? Gesù. Noi, pur essendo molti, siamo un corpo, perché tutti partecipiamo dell'unico pane. Quindi, spezzare il pane è avere comunioni uni con gli altri. Seconda caratteristica dello spezzare il pane è il tavolo come un luogo di accoglienza e incontro. Allora, ragazzi, parlare del tavolo per me è una cosa, quelli che mi conoscono già, vero Elaine? Da più tempo sanno che questa è una mia passione, studiare le cose che riguardano il tavolo, apparecchiare il tavolo quando ricevo qualcuno a casa mia, anche se sia solo per prendere un caffè, ma essere intenzionali di preparare quel luogo. Perché? Chi ha dato la descrizione di come costruire il tavolo? Vi ricordate? Chi ha detto come doveva essere il tavolo? Non vi ricordate, ragazzi? È stato il Signore. Quando Lui ha dato tutta la descrizione del tabernacolo, Lui ha dato la descrizione di come dovrebbe essere il tavolo e anche tutto quello che apparecchiava il tavolo, i piatti, i calici, tutto in oro, tutto in un modo eccellente. Perché? Perché lì erano messi i pani della presenza del Signore. Quindi possiamo imparare dal principio sul significato del tavolo. Quindi tavolo significa accoglienza e incontro. Vi ricordate che Gesù era insieme con i suoi discepoli intorno al tavolo? E la parola racconta anche che lui era intorno al tavolo con i peccatori, con quelli che non valevano niente agli occhi degli altri. Per Gesù le persone avevano un valore. E queste persone che per Gesù avevano un valore erano insieme a lui intorno al tavolo. Perché? Perché lì è un luogo di accoglienza, è un luogo di incontro. Non c'era ricco o povero, non importava il titolo della persona che la persona portava, importava era essere insieme a Gesù e condividere. Quindi rompere il pane descreve anche un momento di intimità e accoglienza. Quindi quando invitiamo qualcuno a essere insieme intorno a un tavolo, è un momento che
possiamo aprire il nostro cuore, possiamo condividere, come ho detto prima, della comunione, quello che il Signore sta facendo nella nostra vita. Però questo ti porta a un rapporto più vicino con il tuo fratello. Non solo, oh, ciao, come stai qui in chiesa e poi basta. No, ma lì tu puoi approfondire il tuo rapporto. Quindi è un'accoglienza reciproca, perché non solo io che invito, ma anche quello che è invitato può accogliermi. E condividiamo non solo le risorse, ma possiamo condividere le nostre storie, le nostre fatiche, la nostra gioia, speranza. Quindi spezzare il pane in un luogo, intorno al tavolo, è un luogo di accoglienza, di incontro. Io leggerò il testo che Gesù invitava i peccatori. Quindi nel Nuovo Testamento vediamo come il tavolo fosse un luogo privilegiato per l'incontro di Gesù con i suoi discepoli e con coloro che erano considerati emarginati dalla società. Gesù stesso utilizzava il momento del pasto per invitare alla relazione e per insegnare l'amore di Dio, che va oltre le convenzioni sociali. Quindi il testo di Matteo 9, verso 10, dice così: mentre Gesù stava a tavola in casa di Matteo, molti pubblicani peccatori vennero e si misero a tavola con Gesù e i suoi discepoli. Vedendo questo, i farisei dissero ai discepoli: perché il vostro maestro mangia con i pubblicani peccatori? Ma Gesù, avendoli uditi, disse: non sono i sani che hanno bisogno del medico, ma i malati. Andate a imparare che cosa significa misericordia voglio e non sacrificio. Io infatti non sono venuto a chiamare i giusti, ma i peccatori. Quindi Gesù invita tutti a sedere alla sua tavola, non fa distinzioni delle persone, come ho detto prima, dei ricchi, di poveri, di giusti, di peccatori. E questo è un simbolo di accoglienza. Quindi possiamo accogliere le persone per conoscere meglio, per approfondire. Invitiamo a un caffè. Nella pratica, ragazzi, non solo come ok, un giorno prendiamo un caffè. I brasiliani hanno questo difetto. Parlo da brasiliana. Che dice, no, un giorno prendiamo un caffè insieme. Un giorno mangiamo insieme. Però non arriva mai questo giorno. È sempre così. Un giorno, forse, un giorno faremo questo. Dobbiamo essere intenzionali. Amen? Quindi, unità e comunione, accoglienza e incontro. Terzo segno è la tavola come un luogo di memoria e grazia. E qui possiamo parlare più del significato della Santa Cena. Quindi nel Nuovo Testamento il rompere il pane diventa anche il momento in cui la comunità si ricorda di Cristo, del suo sacrificio e della sua presenza in mezzo a noi. È un luogo di memoria e grazia. Quando i cristiani si radunano per la cena del Signore, fanno memoria della morte di Gesù e della sua risurrezione, ma lo fanno insieme, come corpo di Cristo, con la consapevolezza che Cristo è nel mezzo di loro. Quindi questo, ragazzi, non è solo una memoria intellettuale del sacrificio di Cristo, ma è un momento
di una memoria viva che trasforma la nostra vita. Condividere il pane attraverso la Santa Cena, fare memoria del sacrificio, della grazia di Gesù sulla nostra vita. È un momento vivo. Perché? Perché Gesù è insieme, è vita. Voi sapete che noi facciamo la Santa Cena nei life group, non facciamo qui nella domenica. C'è questo nella Bibbia? No, non c'è questo nella Bibbia, ma è una cosa che facciamo come Chiesa sabato. Perché facciamo nei gruppi? Perché lì è il luogo che stiamo condividendo ogni settimana la nostra vita. Stiamo approfondendo il nostro rapporto. E un'altra cosa che la Bibbia ci insegna ad avere discernimento quando condividiamo il pane, quando facciamo la Santa Cena. E che dobbiamo esaminare il nostro cuore. Quindi non facciamo qui in chiesa, perché a volte ci sono persone che non conoscono, che non sanno, e la parola dice che, che se tu prendi la Santa Cena senza discernere il corpo, è giudizio sulla tua vita. Quindi fare la Santa Cena è qualcosa che facciamo così, in qualsiasi modo? No, non è così. Perché? Perché è il ricordo del sacrificio che Gesù ha fatto per la mia e per la tua vita. Quindi se tu riconosci che il Signore è morto per te, è risuscitato, e tu fai parte del corpo, tu hai il discernimento di questo, partecipa alla Santa Cena con i tuoi fratelli. Però non possiamo fare questo come un rituale, perché non è un rituale. Non parliamo di religioni, parliamo di una cosa viva, vera. E la Santa Cena non possiamo fare da soli, dobbiamo fare insieme. Quindi per ricordare il sacrificio di Gesù. Quindi spezzare il pane anche come un luogo di memoria e grazia nella nostra vita. Luca 22,19 dice così: Gesù istruisce questo, no, dice così: e preso il pane, resi grazia, lo spezzò e lo diede loro, dicendo: questo è il mio corpo che è dato per voi. Fate questo in memoria di me. Quindi Gesù ha istituito questo come un atto di commemorazione del suo corpo, che sarebbe spezzato per noi, per tutta l'umanità, per portare salvezza. Quindi rompere il pane significa anche il sacrificio che Gesù ha fatto, che ha spezzato il suo corpo, perché oggi possiamo essere qui a ricordare, a celebrare quello che Lui ha fatto per noi. Quindi, come unità e comunione, accoglienza e incontro e memoria di quello che Gesù ha fatto e della grazia. Penultimo, ragazzi, il tavolo come un luogo di comunione e intimità con Cristo. Questa è una parte che tocca profondamente il mio cuore. Perché? In Luca 24, quando i discepoli di Emaús riconoscono Gesù nel momento in cui spezza il pane, questo atto diventa il segno della rivelazione di Cristo. Vi ricordate del passo dopo che Gesù è risuscitato? Lui camminava insieme a due discepoli nella strada che andava a Emaús. Quei discepoli non hanno riconosciuto Gesù. Come mai? Come mai che tu anda con una persona per tanto tempo, per 3 anni, e non lo riconosci? Niente. Quando loro lo hanno riconosciuto?
La parola racconta che nel momento che il Signore, che Gesù ha spezzato il pane mentre erano ancora una volta intorno al tavolo, gli occhi dei discepoli si sono aperti e loro hanno riconosciuto chi era Gesù nello spezzare del pane, nel condividere il pane. Questo non è solo un atto simbolico, ma cosa significa? Significa la presenza di Cristo che si rivela in un modo intimo e personale. È un atto in cui Cristo si fa presente tra di noi e dove la nostra fede può essere rinnovata e fortificata. Io 2 o 3 anni fa ho fatto un corso e poi ho anche dato questo corso. Ho fatto 2 classi che parlava del tavolo, dall'importanza del tavolo. È un argomento che veramente io sono innamorata perché c'è tanta profondità in questo. Oggi non è il caso di approfondire questo, ma c'è tanta profondità nelle famiglie, nella nostra casa, quando prepariamo, quando apparecchiamo il tavolo, quando, come ho detto all'inizio, quando riceviamo le persone. Lì possiamo mettere tutto il nostro cuore, perché quando arriva la persona si sente amata, senza parole, solo di vedere quello che sta preparato. Essere intorno al tavolo rafforza la comunione, rafforza l'intimità nelle famiglie, con i figli, mangiare insieme, fare di questo tempo un tempo di condivisione anche con loro, di sentire quello che loro hanno da dire, di parlare, di insegnare. Tante volte anche un luogo di stress, perché quando prendiamo degli argomenti che sono un po' così, con i nostri figli, adolescenti, è anche a volte un lugar di stress, ma perché? Perché lì, in questo stress, diciamo, che c'è anche la crescita, che si può condividere. Ma tornando in quel tempo che io davo questo corso, è stato un giorno che io pregavo prima di iniziare. Il Signore mi ha portato proprio a ricordare di questo testo, che gli occhi dei discepoli sono aperti quando Gesù ha condiviso i pani, che era un luogo di rivelazione. Perché? Perché quando siamo intorno a un tavolo, che iniziamo a spezzare il nostro pane, e questo il Signore mi faceva vedere come condividere la nostra vita, non il cibo, ma la nostra testimonianza. Che quando spezziamo il nostro pane, che è la nostra testimonianza, che è la nostra vita, tante volte il nostro occhio, i nostri occhi, non di quelli che sono lì insieme, ma i nostri propri occhi si aprono quando stiamo condividendo. E tante volte nel condividere le situazioni, le sfide, il Signore si rivela di un modo che ci porta anche a volte soluzioni da quella difficoltà. Oppure il pane che tu hai spezzato lì serve di cibo per gli altri, per la persona in cui stai condividendo. E forse una cosa che per te è semplice porta una rivelazione per l'altra persona. Quindi essere intorno a un tavolo a spezzare un pane è un luogo di rivelazione della presenza di Cristo, di intimità non solo con gli altri, ma anche con Gesù, perché Lui si rivela, Lui si manifesta attraverso questo. Stare intorno a un tavolo, ragazzi, essere insieme a mangiare non è mai solo cibo. Sempre c'è qualcosa di più. C'è un significato spirituale in questo. Ogni volta adesso che vi sedete intorno a un tavolo, vi ricordate di questo. C'è un significato spirituale. Non è mai solo sedersi a prendere un caffè o a mangiare qualcosa insieme. Il cibo
A volte pensiamo, io vorrei invitare qualcuno a casa mia, ma non so brava a cucinare, o non so cosa fare. Ragazzi, il cibo, io so che per gli italiani è molto importante, ma questa non è la cosa più importante. Non preoccupatevi con cosa offrire, preoccupatevi in essere insieme. Quello che si mangia poi alla fine, se è un cibo gustoso, meglio, ma se è una cosa semplice, anche va bene, perché questa è la importanza. È la comunione con Cristo, è la intimità. E per finire, ragazzi, e anche questa è una cosa molto speciale, che spezzare il pane intorno al tavolo è come un luogo di esperienza, esperienza comune e di testimonianza. Volete fare missioni? Chi qui ha voglia di fare missioni? Non chiederò di alzare la mano, ma tante volte, come ha detto Elaine all'inizio, vogliamo fare missioni, vogliamo essere missionari. Io vi do una bella sfida per iniziare già da questa settimana a fare missioni. Essere intorno al tavolo, invitare qualcuno è un modo di essere in missione, di evangelizzare. Allora, leggiamo lì nel verso 46-47 di Atti 2, tornando al testo principale, dice così: ogni giorno perseveravano unanimi nel tempio, spezzando il pane dove? Nelle case. Va bene. Fino a che il Signore lavori nel vostro cuore, possiamo accettare anche nel bar. Ma la Chiesa primitiva parlava di spezzare il pane nelle case. Noi spezziamo il pane nelle case una volta alla settimana, di solito mercoledì e anche sabato a Brembilla. Se non fai parte ancora di un life, io ti invito a fare parte, a venire a spezzare il pane con noi una volta alla settimana. Mm? No. Tutta la settimana spezziamo il pane nel senso della condivisione, dell'essere insieme. La Santa Cena una volta al mese. Sì, ragazzi, una cosa importante è questo che lei ne ha parlato anche. Vi ricordo che la Santa Cena è prima settimana del mese. Sempre nella prima settimana del mese facciamo la Santa Cena nei life group. Quindi, vuoi partecipare alla Santa Cena? Vieni al life. Questa è una delle basi della nostra Chiesa. Non è solo trovarci nella domenica, ma è anche avere un tempo insieme che facciamo di solito mercoledì o a Brembilla nel sabato. Abbiamo live a Scanzo, casa di Franci e Tânia. Abbiamo live a casa di Elaine Robinson, a Bonatti, a Brembilla, casa di Flávio e Suelen. E crediamo che questo ancora crescerà di più. Perché? Perché crediamo in quello che la parola ci dice. Ci riuniamo una volta alla settimana nelle case, perché? Perché è una idea che qualcuno ha avuto e ha trovato bella. No? Non abbiamo nulla da fare, quindi ci riuniamo mercoledì. Non è questo. Voglio vivere la Chiesa di Atti degli Apostoli. Partecipa a un life. Questa è la Chiesa degli Atti degli Apostoli, che le persone si incontravano anche fuori del Tempio, non solo nel Tempio. Quindi, tornando al testo, mi sono persa.
trovato. Spezzando il pane nelle case, prendevano il cibo con gioia e semplicità di cuore, lodando Dio e trovando favore con tutto il popolo. Guarda cosa la parola dice. E il Signore aggiungeva ogni giorno alla loro comunità quelli che erano salvati. Quindi c'è potenza in spezzare il pane. È il Signore che raggiunge le persone a fare parte. Mentre le persone erano salvati, torniamo, Pentecosti, è venuto lo Spirito Santo, sono stati battezzati in quella volta, non mi ricordo se erano 2000 o 3000. Come? Sì, 3000. Cosa si faceva poi con questo popolo? Loro si incontravano nelle case, si riunivano, è così. Le persone arrivano in chiesa, poi sono persi, si vede solo una volta alla settimana? No, si crea rapporto, si incontra durante la settimana. E quindi il Signore aggiungeva le persone. Perché? Perché era una caratteristica. Vi leggo questo. Il rompere il pane è anche un atto di testimonianza che testimonia la presenza di Cristo e la missione della Chiesa. In Atti 2,42, la Chiesa primitiva, dopo il Pentecoste, si radunava continuamente per spezzare il pane. Questo atto non solo univa i credenti tra di loro, ma anche attirava gli altri a vedere il cambiamento che avveniva nella vita dei cristiani. Come si sapeva quello che stava succedendo? Attraverso il rapporto. Non era solo di sentire, non era solo di andare al tempio e vedere qualcosa, ma le persone che erano fuori erano attirate da questa comunione, da questa cosa diversa che aveva in quel popolo cristiano. Loro erano diversi. I ragazzi, questo è per oggi, è per noi. Non possiamo, dobbiamo essere intenzionali in queste cose. Dobbiamo veramente vivere, dobbiamo persistere in questo. Perché se no, poi diciamo, no, ma la Chiesa non lo so, non conosco le persone, non mi sento parte, ma quanto tu sei veramente disponibile a fare parte del corpo? Perché a volte speriamo solo che gli altri ci invitino, ma non siamo noi mai a invitare nessuno. O aspettiamo sempre che qualcuno ci chiami. Ma perché non siamo noi sempre? Quello che speriamo degli altri, dobbiamo essere i primi a fare questo. Dobbiamo essere i primi. Io so che c'è questa riserva. E trovo anche un po' giusto di essere riservati un po' in chi invita a casa tua. Però a volte è troppo. È troppo. Parliamo di discepolato. Cosa Gesù faceva con i suoi discepoli? Era insieme al tavolo. Perché? Perché lì si vede la vita vera. Non è solo una predica, non è solo insegnare qualcosa, ma quelli che vengono a casa mia vedono com'è la mia casa, come mi comporto a casa mia. Questo è il rapporto, non è solo di parola, ma di pratica. Io invito Franci a... Quindi spezzare il pane non era solo un atto di adorazione, ma anche una testimonianza evangelistica. La comunione che vivevano i cristiani era così forte e attraente che molti, vedendo l'amore e la solidarietà tra i credenti, venivano aggiunti nella comunità ogni giorno. Il rompere il pane diventa un segno di apertura, di accoglienza, ma anche un messaggio di
salvezza a tutti coloro che erano lontani della fede. Quindi, essere insieme tra di noi, corpo di Cristo, vogliamo evangelizzare le persone, tante volte diciamo, no, dobbiamo uscire ed evangelizzare. Ma ragazzi, quanto è, non sto dicendo che non dobbiamo fare, ma quanto è effettivo andare per le strade e parlare di Gesù e avvicinarsi a una persona e sviluppare un rapporto? Secondo voi, c'è una differenza? Quindi vogliamo evangelizzare? Invitiamo le persone. Invitiamo le persone a prendere un caffè, invitiamo le persone a venire al live. A volte abbiamo paura. A cosa penseranno quando vengono al live? Che siamo lì a lodare, a pregare. Non dobbiamo essere preoccupati con questa cosa, dobbiamo fare la nostra parte. Il live non è solo un luogo dove andiamo a incontrarci tra di noi e condividiamo il nostro peso, il nostro fardello, che questo anche è bellissimo. Ma è un luogo per invitare gli altri. Avete mai pensato che tante persone, se tu inviti a venire in chiesa, hanno già un pregiudizio e non verranno in chiesa? Ma se tu inviti una persona a venire a casa tua per un gruppo, per un tempo di condivisione, è diverso. E a volte siamo così preoccupati a invitare le persone per venire in chiesa, ma non invitiamo a stare insieme in un live, che è una porta perché queste persone possano entrare e conoscere di più. Come ha detto Laine in quel momento che abbiamo fatto un scherzo, non facciamo il live una volta alla settimana perché non abbiamo nulla da fare. È perché crediamo e vediamo la trasformazione che c'è. È un tempo bellissimo di stare insieme. Vero, Simona? Io so che Simona, il live non manca mai. Racconterò dalla prima volta. Quando Simona mi ha chiamato la prima volta, lei voleva sapere come funzionava la chiesa e queste cose. In quel giorno avevamo il live a casa nostra e l'ho invitata. E lei ha accettato, era un mercoledì, lei mi ha chiamato, non lo so, era pomeriggio, forse 3-4 di pomeriggio, il live era la sera alle 8. L'ho invitata, lei è venuta, non è mai uscita, neanche da live, neanche dalla chiesa, nello stesso giorno. Non è che lei mi ha detto, ok, non forse settimana prossima perché, sai, adesso sono 3 di pomeriggio, live inizia alle 20, no, è troppo. No, lei voleva, era setata, voleva stare insieme. Ragazzi, dobbiamo valorizzare quello che il Signore ci ha lasciato come chiesa, come corpo. Dov'è la tua sete? Dov'è la tua fame? Dov'è la tua disposizione, la tua disponibilità di condividere, di spezzare il pane? Dobbiamo riflettere su questo. Io vi invito a alzarvi. Io vorrei pregare con voi. Sapete, ragazzi, che in tutto il Signore deve lavorare il nostro cuore, anche nel spezzare il pane. Perché? Perché
tante volte non siamo disponibili a questo. Diciamo che vogliamo, ma nella pratica non lo facciamo. E di parole belle nel mondo possiamo sentire tante cose belle, ma non possiamo andare da questa parte. Noi siamo nel mondo, ma non viviamo come il mondo. E questo deve cambiare la nostra vita. Deve avere un senso reale nella nostra vita. Io vi invito a chiudere gli occhi e a pensare. Io so che alcuni forse siano più aperti e trovano anche più facile di invitare, di stare insieme, ma questo non è per tutti, non sono tutti così. Se fossimo veramente tutti così, saremmo ancora più uniti. E io vedo che questa è una chiave che il Signore ci sta dando come Chiesa per raggiungere quelle persone che non conoscono Gesù ancora. Chiudi i tuoi occhi e pensa cosa ti impedisce. Cosa ti fa magari essere così riservato da non invitare le persone, da non stare insieme? Forse non hai mai pensato in questo, ma io credo che è un momento che il Signore vuole trasformare la nostra vita e il nostro cuore. Se senti vergogna magari, se non ti senti al tuo agio perché a volte pensa, ma se io invito una persona per venire a casa mia, ma di cosa parlerò? A volte abbiamo questi pensieri. Ma apri il tuo cuore adesso e metti davanti al Signore la tua difficoltà di stare insieme agli altri, di condividere la tua vita, di spezzare questo pane. Amém, Signore. Papà, stamattina vogliamo mettere il nostro cuore davanti a te. Il nostro cuore e anche la nostra mente con le nostre convinzioni personali che tante volte ci impediscono di andare oltre, di vivere veramente la vita come corpo di Cristo. Signore, io prego che tu trasformi il nostro cuore stamattina. Abbiamo imparato tanto questo mese di come gli apostoli, i discepoli vivevano nella comunione fraterna, nella dottrina, nell'essere perseveranti nella preghiera e nell'espezzare il pane. Signore, io prego che questo non siano solo informazioni nella nostra vita. Siamo un corpo e siamo Chiesa perché vogliamo vivere la trasformazione, vivere la rivelazione che tu ci porta ogni domenica, Signore. Trasforma il nostro cuore, Signore. Aiutaci ad essere più intenzionali
intenzionali nell'essere insieme con i nostri fratelli, con le persone che conosciamo e che forse non ti conoscono ancora. Aiutaci ad uscire dalla nostra zona comfort. Basta di cercare una vita comoda. Vogliamo andare oltre, Signore. Vogliamo vivere la verità del tuo Vangelo. Trasforma il nostro cuore, Signore. Trasforma la nostra mente. Dacci cuori più disponibili. Più disponibili a ricevere le persone, a condividere quello che abbiamo. Condividere il nostro tempo, condividere la nostra casa, il nostro tavolo, condividere la nostra testimonianza, i miracoli che tu hai già fatto nella nostra vita. Signore, dichiariamo sulla tua Chiesa, in questo anno Empower, una vita vera, di comunità, insegna-ci, Spirito Santo, insegna-ci ad essere più simili a te, a non vivere una vita egoista, Allenaci, Signore, in ogni area della nostra vita questo anno. Allenaci, Signore. Vogliamo vivere la pienezza che tu hai per questa Chiesa questo anno, Signore. Per la vita personale di ognuno, ma come corpo di Cristo, come Chiesa. Traboccare veramente dalla tua presenza, Signore. Ti ringraziamo per la tua parola, Signore. Ti ringraziamo per i tuoi insegnamenti. Ti ringraziamo perché anche dopo 2000 anni, Signore, 2000 anni, la tua parola è ancora viva e reale per la nostra vita e per la tua Chiesa, Signore. Ti ringraziamo nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù. Amém, Chiesa? Allora, è un anno di allenamento, vero? E come che possiamo allenarci? Vi darò un compito. Vi darò il compito di invitare almeno una persona per un caffè questa settimana. Per un caffè, un pranzo, cena, merenda, picanha, dice Elaine. Non lo so. Un'altra cosa che l'ultima settimana del mese che facevamo il Big Life qui in chiesa, da questa settimana continueremo a fare live normalmente, ma faremo l'ultima settimana un tempo di mangiare insieme, di confraternizzazione, di invitare le persone, di essere intenzionali in questa cosa. Intenzionali. Ragazzi, se diciamo non lo farò, ma non mettiamo nella nostra agenda, non lo faremo mai.
non lo faremo, ragazzi. E credetemi, è bellissimo sentire quello che gli altri hanno da condividere. E è potente. A volte tu pensa che una tua esperienza non è così importante, ma nel momento che tu condividi con gli altri può essere potenza nella vita dell'altro. Amen? Siete con me in questo compito? In questo allenamento? Sì? Amen. Amen. Cosa viveva la Chiesa degli Atti degli Apostoli? Segni e miracoli. Volete vedere i segni e miracoli? Sì? Volete vedere la manifestazione dei doni in questo luogo? Sì o no? Quindi alleniamoci dalla base, ragazzi. Come dice mia cara amica Elaine, tutti vogliamo cambiare il mondo, ma nessuno vuole lavare i piatti. Vogliamo evangelizzare la città di Bergamo, ma non invitiamo il nostro fratello a prendere un caffè. Iniziamo dalle basi, ragazzi. E io credo che l'amore del Signore sarà sparso per tutta questa città, uno a uno, piano piano, ognuno facendo la sua parte. Invita un tuo collega di lavoro, un tuo amico. Amen? Dio vi benedica, una buona domenica. Ciao. Mi manca mio marito.